C'è un momento bellissimo, allora si preparino Claudio Castana e Nadia Labella, dove sono? Eccoli qua, Generazione Boomer, per la Z, Alessio Lomonaco e Stella Flammini, che belli! Guarda la sciccheria di Stella e Alessio. Allora, ci sono le firme di Luigi Tenco e Mogol dietro a questo capolavoro. A portarlo in pista per noi oggi è la grandissima Mina. Lei ci mette la voce più bella della storia della musica e l'atmosfera blues. Noi rendiamo onore e abbandoniamoci tutti insieme a queste note con tutto il sentimento di cui siamo capaci. Se stasera sono qui, Luigi Tenco canta Mina. Se stasera sono qui È perché ti voglio bene È perché tu hai bisogno di me Anche se non lo sai Se stasera sono qui È perché tu hai bisogno di me E per te so perdonare E non voglio gettare via così Il mio amore è per te Per me venire qui Per me venire qui E hai stato Dove stavare La montagna più alta del mondo è adesso che sono qui Voglio dimenticare i pensieri più tristi giù in fondo Se stasera sono qui E perché ti voglio bene E perché tu hai bisogno di me Anche se non lo sai Mina canta Luigi Tenco con Claudio Castana, Nadia Labella, Alessio Lomonaco, Stella Flamini Accomodatevi, bravissimi